Il corpo siciliano c'era il corpo esercito, esercito volontario indipendentista siciliano, Levis. Allora, Vincenzo, tu conoscevi Ingegnere Cangemi, ci vuoi raccontare qualcosa? Sì, persona di nobile casato, di comportamento esemplare, portatore di ideali, portatore e diffusore di ideali della nostra Sicilia. Ma era di sinistra Cangemi, vero? Ma allora c'erano anche gli indipendentisti di sinistra? Sì, ce in n'erano. prevalenza erano tutti di Socialisti? sinistra. Erano tutti sinistreggianti, diciamo così, è un termine non tanto bello che non mi piace tanto, però erano tutti, avevano propensione di sinistra. Sì, però repubblicani, poi, diciamo, va? Repubblicani. Di sinistra, sì. Sì. Come l'avvocato Restuccia. Di Restuccia che ci puoi raccontare? Qual era la sua... Era fatto ufficiale, poi mi raccontava sempre quando, non poteva dimenticare, quando in Italia c'era il governo Parri, di Ferruccio Parri, che è stato arrestato nottetempo insieme con il palermitano Francesco Barbaro, legati con gli stessi ferri, e trasportati nottetempo all'isola di Ponza. Trattamento peggiore di quello riservato ai più accaniti delinquenti. Li hanno trasferiti a A Ponza. Ponza. Ma insieme a loro anche tanti altri indipendentisti furono portati nelle isole. A centinaia, Poi, vero? Sì, a centinaia. Poi le persecuzioni cui furono oggetto quelli che erano docenti, Alcuni furono portati con le navi da guerra italiane. Sì. E poi erano perseguitati come attentatori alla unità nazionale, mentre si auspicava allora, più che l'indipendenza totale, una larga autonomia, perché non si poteva arrivare traumaticamente con tutto che la Sicilia ha tutte le potenzialità per essere uno Stato indipendente. Ma lo statuto in effetti è uno statuto che ha una grande valenza di libertà. Però non è stato per nulla applicato. Non è stato applicato. Perché per esempio c'era la Corte Suprema di Giustizia, la Corte di Giustizia siciliana, sì. non ha avuto l'entrata mai in vigore. L'Alta Corte Paritaria. L'Alta Corte Paritaria, benissimo. Che poi l'altra cosa, che il Presidente della Regione siciliana aveva il diritto di presiedere alle riunioni, di essere presente alle riunioni del Consiglio dei Ministri, cosa che è stata sempre negata, non voluta, non attuata perché i Presidenti della Regione non hanno fatto valere il diritto della Sicilia. E Rosario Cacopardo, che ci dici di Rosario Cacopardo? Rosario Cacopardo era un indipendente di sinistra separatista. Di Sauca? Di Sauca, abitava al Ponte Americano, era un bell'uomo. I miei ricordi giovanili me lo fanno ricordare un bell'uomo. Parlava bene, vero? Era un grande... Un fascino, una cosa fascinosa, perché partiva dal Ponte Americano dove abitava, noi lo seguivamo, vicini proprio fianco a fianco, saliva sul palco, democraticissimo, un portatore di valori democratici e di grande valore per la Sicilia particolarmente. Restuccia era un lottatore accanito fino alla fine dei suoi giorni per il risanamento di Messina, per dare dignità alla via Santa Cecilia, per l'indipendenza della Sicilia, per dare... cioè anche se non sono stati eletti si sono sempre battuti fino alla fine dei loro giorni. Ma Rosario Cacopardo mi sembra che è stato deputato. Sì, Cacopardo. Deputato onorevole. Credo a Palermo. L'Assemblea regionale siciliana, lo ricordo, onorevole avvocato Rosario Cacopardo, I fratelli Cangemi invece? I fratelli Cangemi erano
pure loro, credo che qualcuno dei due l'ho ascoltato a Piazza Cheirola, comunque erano amici di mio padre e noi eravamo entusiasti del loro modo di portare avanti